Che vale? Chinar la testa, che vale? Che vale fissare il sole e unir parole a parole se la vita è sempre uguale? Si discorre d'avvenire, si rammemora il passato. Chi è vivo deve morire, chi è morto è bello e spacciato. Poeti, dolci fratelli, perché far tanto sussurro se un lembo di cielo è azzurro e son biondi dei capelli? Un po' d'azzurro, che vale, ed un po' d'oro, un riflesso d'oro. Ma il mondo è lo stesso, ma la vita è sempre uguale. Non c'è duolo né gioia, non c'è odio né amore, nulla. Non c'è che un colore, il grigio e un tarlo, la noia. Chinar la testa, che vale fissare il sole? Ciò che vorresti non vuole quel che è più forte o mortale. Non c'è duolo né gioia, non ci son luci né ombre. Il grigio che incombe sui cuori e il tarlo, la noia. Questa è la strada del bene, questa è la strada del male. Star troppo a scegliere, che vale? Ah, quella che viene, viene! La domenica della pioggerella. Chinar la testa, che vale? Che vale nuova fermezza? Io sento in me la stanchezza del giorno domenicale, del giorno un po' lagrimoso che dà i pensieri più tetri e fa cercare oltre i vetri ignote vie di riposo. Dall'alto della sua gruccia il pappagallo mi guarda e la sua voce beffarda m'entra nel cuore e mi cruccia. Da una cornice spavalda Carmen si strugge per me ed io, tremante José, sogno la carne sua, calda. Ma presso a Carmen continua un oriolo il suo metro e l'ammonimento tetro fin nel cuor mi si insinua. E intanto di fuori continua a piangere il cielo, continua a stendere un velo grigio sugli ultimi fiori e una remota campana continua con lenti rintocchi solo perché dai nostri occhi scenda una lacrima vana. Città che amai, che nell'ore più sante della mia vita deste una brama infinita al mio trepidante cuore. Città divine, ove fu più forte il desio d'amare. Mi pare adesso, mi pare, che non dobbiate esser più, che questo grigio vasconda per sempre agli occhi mortali o vi faccia tutte uguali questa tristezza profonda. La domenica delle recluse. Oggi, che noia, che malinconia negli ospedali, nei conventi tetri e nei convitti. Chi osa stare ai vetri per guardare un bambino nella via? Spose malate, suore, convittrici, io penso a voi quest'oggi, al vostro male. Chinar la testa, alzarla, ahimè, che vale? Tutti uguali, reclusi ed infelici. Casadei Rosa piange, Suor Prassede piange, Giannina piange, e il loro cuore non trema del medesimo tremore. Non è sorretto dalla stessa fede. Numero 86. Casadei Rosa, pregate Gesù Cristo benedetto che un po' di tosse tolga al vostro petto di tubercolosa. O Suor Prassede, vi par alto il muro della vostra dolcissima prigione? Non lo voleste il letto col saccone? E adesso dite, vi par così duro? O tu, Giannina, piccola sorella, perché giocando al gioco degli sposi, con bruschi accenti ed occhi lacrimosi, rifiuti il braccio al tuo sposo in gonnella? Sorelle,
anch'io recluso, anch'io malato del vostro male, anch'io come Giannina rifiuto una velente signorina che mi vorrebbe per suo fidanzato. Oggi, che noia, che malinconia, che desiderio di tornare indietro. Ma il cuore dice con dolente metro, ma il cuore dice con dolente metro, come presso l'altare, così sia. Mi hanno messo un cartello a capo il letto, vicino a Gesù Cristo benedetto. Ce l'hanno messo, son già tante sere, un uomo tutto bianco, un infermiere. Ora nessuno mi guarda, l'infermiere non c'è. La suora? No, voglio vedere. Casadei rosa, tisi polmonare, niente da fare. Dio, niente da fare. Sui volti umani scende il bianco velo. Fiat voluntas tua, sicut in cielo. Hanno le voci accenti or dolci or gravi. Sanctis et tibi pater quia peccavi. Sui volti umani il bianco velo scende. Tu nobis post hoc exilium ostende. La madre lenta al breve altar si prostra. Cor Jesu, vita et resurrezio nostra. Eri brutto, eri gobbo, eri malato, eppure t'amo, eppur t'avrei amato. Come t'avrei amato, quanti sguardi d'amor t'avrei rivolto, o leopardi. Oh, se io t'avessi stretto al seno forte, tu non avresti scritto amore e morte. Ed or, presso alla tua musa divina, son geloso di Silvia e di Nerina. Oggi, che noia, che malinconia, mentre la tosse non finisce più. Casadei rosa, ditelo a Gesù, toglimi via di qui, toglimi via. E ditelo anche voi nella cappella, suora Prassede, al vostro buon Gesù, toglimi via. Ma tu non dirlo tu, dolce Giannina, piccola sorella. La signorina più vecchia di me. Se amassi voi che avete 10 anni più di me, che sulla fronte gialliccia avete ormai tutte le impronte di quei 10 anni d'ansietà segrete. Voi lavorate accanto alla finestra fiorita di vasetti di vaniglia e siete ancora figlia di famiglia e avete la patente di maestra. Che tristezza pensarvi. Avete amato una sol volta, 15 anni fa, ma, oimè, raggiunta la felicità, vi morì di pleurite il fidanzato. 1 mese prima delle nozze. Ebbene, vi giuro che geloso io non sarei del suo ricordo e vi permetterei di ripensarlo e di volergli bene. Se un giorno appressassi al vostro stanco volto o ai capelli, le mie labbra amare, non mi dispiacerebbe di baciare una ruga profonda o un filo bianco. Dolce sarebbe la mia vita, uguale, placida, tra i vasetti di vaniglia, e intenta al batter delle vostre ciglia, scorterebbe i suoi sogni ed il suo male. Ed io potrei, prendendovi le dita, prendendovi le dita un po' indurite e un po' forate in cima, ed io direi, prendendovi le dita un po' indurite, un po' forate in cima, posso giurarti che tu sei la prima donna che amo per la vita. E allora, con un gesto un po' materno, voi mi direste, flebile, bambino, ma mi verreste sempre più vicino per sussurrarmi, in eterno, in eterno. La domenica di Bruggia. Chinar la testa, che vale? E che val nuova fermezza? Io sento in me la tristezza del giorno domenicale, del giorno crepuscolare, nel quale l'anima prova il bisogno di una nuova solitudine e di andare.
e di andare fino a Bruggia, fino al vecchio becchinaggio, per vedere un paesaggio lagunare che si adduggia. Qui nessuno ti vuol più bene, qui nessuno ti vuol più. E tu, dolce anima mia, e tu va pur dove ti conviene. Ti conviene fare un viaggio per cacciare un poco l'uggia ed andare fino a Bruggia, fino al vecchio becchinaggio. O dolcezza del mio cuore, e i miei sensi un poco stanchi. Vanno i cigni bianchi, van sul pio lago d'amore. Ma gli uccelli frettolosi, frettolosi sui canali, vanno insieme, uguali uguali, sotto cieli freddolosi. Nel mattino che par sera, tra la nebbia fine fine, vanno insieme le beghine alla preghiera. Nel mattino che par sera, vanno unite, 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 le romite alla preghiera. Vanno là, presso l'altare del dolcissimo convento, mentre io sento un desio folle d'andare. Sì, di andare fino a Bruggia, fino al vecchio beghinaggio, per vedere un paesaggio lagunare che si adduggia. Nel viottolo dai tetti, rossi e azzurri, lustri e bassi, fanno i lor piccoli passi verso il ponte i zoccoletti. Nella piazza del Trecento, verso il pio lago d'amore, i mantelli di due suore vanno via, gonfi di vento. In stanzette linde e tristi, presso tende di percalle, sotto mani ossute e gialle, sboccia, sboccia il punto mistico. I giacinti al balconcino che s'affaccia sul canale, i gerani al davanzale, le candele all'altarino, e sul tombolo i profili di suor Anna e di suor Rita, e il passare delle dita intreccianti ratte e i fili. Sotto aguzzi e lustri tetti, sotto mani ossute e gialle, sboccian facili i merletti come i fiori di percalle, e han l'odor di sacrestia della tepida casina sotto un guardo di beghina, sotto un guardo di Maria. Ma poiché scende la sera, lascian tacite il lavoro le beghine e vanno in coro alla preghiera. E poiché scende la sera, vanno unite, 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 le romite, le romite, le romite alla preghiera. Vanno là, presso l'altare del dolcissimo convento, mentre io sento il desio d'andare, andare. Sì, sì, andare fino a Bruggia, fino al vecchio beghinaggio, per vedere un paesaggio lagunare che s'adduggia. Oh, dolcezza del mio cuore, e i miei sensi un poco stanchi. Vanno i cigni bianchi sopra il pio lago d'amore. Lenta, lenta ancora va nei canali l'acqua verde, e coi suoi cigni si perde nella grigia immensità. E sull'umile città, che dal tempo s'allontana, piange, piange la campana dall'alto del Beffroi. E nell'aria che s'annera, al cader del vecchio giorno, piangon, piangon tutt'intorno i carillon della sera. È in questo crepuscolare giorno che l'anima prova il bisogno di una nuova solitudine e di andare fino a Bruggia, fino al vecchio beghinaggio, per vedere un paesaggio lagunare che s'adduggia, e di far questo viaggio per cacciare un poco l'uggia, fino a Bruggia, fino a Bruggia, fino al vecchio beghinaggio. Parole al fratello dispotico. O fratello dispotico e lontano, quante volte, sorridendo, hai detto che il mio mondo poetico è ristretto, anzi, mi pare, lillipuziano. Tu credesti d'offendermi, cortese, ricostruendo il mio mondo piccino. Qui una casa, là un fiume, un alberino, come in un bel piattino giapponese. Ma no, fratello, io non m'offesi. Io vivo come tu dici. Pago del mio sole, che è un solicello, e delle mie nuvole,
che hanno bisogno del diminutivo. Tu vedi, la mia casa è una capanna, il mio podere è un orto, il mio giardino un'aioletta, e io sono un bambino che a svolger temi inutili s'affanna. Sì, sì, fratello, io son come tu dici, se i miei compiti facili correggi. Io, forse ignaro delle vecchie leggi, vivo un po' come i popoli felici. Io non so nulla, tutte le mie cose le abbraccio in uno sguardo e me ne appago. Sento nel cuore un desiderio vago e lo soddisfo in parte, ho la mia dose. So che gli altri hanno un'anima e che invece io, l'artista, ho una nimula da nulla. E contento dei miei molti non nulla, ringrazio Dio perché così mi fece. Pure, nel mio silenzio di poeta, ho pianto anch'io per qualche pena ignota, quando sentii sulla mia fredda gota passar la prima lacrima segreta. Ho pianto e ho sentito il mio dolore di creatura vasto come il flutto, e ho sentito piangere l'altrui lutto, gemere l'altrui pena nel mio cuore, nel cuore dove le speranze, spentesi ad una, stelline dell'alba, lasciaron sola una compagna scialba che mi molesta. Chiudo la parentesi. Tu vedi, la mia stanza è un bugigattolo, tu vedi, la mia penna è una matita, e la mia vita, la mia dolce vita, è come un'arte, un gioco od un giocattolo. E so tutto il valore di un centesimo, e so tutto lo spazio di un minuto. E a quando al microscopio scruto tutti i misteri dell'infinitesimo. Giardino di casa tua. Prima che scenda tacita la sera, nel salottino piccolo e discreto, fa che il tuo piano celi un suo segreto al mezzo lutto della sua tastiera. E noi, accorti come fidanzati che cercan di sfuggire a un guardo attento, corriamo nel giardino sonnolento che seppe i nostri amori e i tuoi bucati. Uno, due, tre. Chi arriva prima là? Ma guarda chi ci viene dietro, il gatto. Prima tu, brava, ma la corsa ha fatto palpitare la tua gracilità. Di là dal muro suona la ghironda, un'aria malinconica. Non pare che queste note facciano tremare quei rari fili d'erba sulla gronda. Or non cercar con lunghi sguardi voli dall'odole, di fuchi, di farfalle. Vieni con me tra le giorgine gialle, vieni tra i fiori rossi dei fagioli, vieni a vedersi asciutto il fazzoletto spiegato sul convolvolo fiorito. Fermati lieve all'odoroso invito che sul pozzo ti fa l'umil vasetto. E vieni dove il gelsomino tenta di far con lunghi rami una capanna. E là ti canterò la ninna nanna per il tuo cuore che non s'addormenta. Una tristezza tacita e profonda ti scende già sugli occhi e sulla gota. E gira, gira ancora la sua ruota di là dal muro la vecchia ghironda. Sospiri e piangi, ti tremano le spalle, e non sai nemmen tu di che ti duoli. Vieni con me tra le giorgine gialle, vieni tra i fiori rossi dei fagioli.